Musica Al volante testadura, Meg Spazzatron Siete quasi a casa ragazzi, ora dovete solo raggiungere il Krusty Krab 2 Dovete andare il più veloce possibile per evitare i rotani Con che cosa che la macchina è stata mangiata? Spongebob, ci sei quasi, ma dovrai raggiungere il Krusty Krab 2 con l'hamburger auto Ma era stata divorata Ma Mindy, abbiamo perso Eh, esatto Credo di poterla recuperare, ma vi serviranno altri gettoni Goofy Goober Tornate quando li avrete Tu sei... Tu sei pazza Tu sei pazzita donna 50 gettoni Scusami, capiamoci un attimo In teoria ne avevamo 40 Ne abbiamo presi 2 o 3, adesso non mi ricordo Con metà dei livelli che ci mancano riusciamo ad arrivare a 50 E ora capisco perché nonostante tutto avessimo bisogno di altre monete Ci sono 20 monete per riuscire a fare questo livello Ok, 50 monete Finalmente possiamo avanzare nel giuego Spongebob, hai recuperato abbastanza gettoni Goofy Goober Finalmente Sul serio? Mitico È tornata l'eroina Ragazzi, ci siete quasi Il Krusty Krab 2 è alla fine della strada E chissà perché ho il presentimento che dovremmo fare il giro di tutta quanta la città per arrivarci Non è che ha fatto chissà cosa Mindy Non ringraziatemi ancora, dovete fare presto O la strada rimarrà bloccata Andate più veloce possibile e provate a evitare i rottami Se la strada rimane bloccata dovrete riprovare Ottimo Quindi è un... È una cosa veramente a tempo Ottimo, ottimo, ottimo Eh vabbè Dai Plankton su Facciamola finita Io intanto Questo primo giro Lo provo ovviamente Così, senza nessun tipo di esperienza Ti giuro Ma neanche ci sono passato Volevo provare ad andare sulla scala Sì, ho capito gioco Grazie C'è veramente il secondo contatto qui Mamma mia Che eccessivo Allora Qua Saltiamole proprio Le cose di olio Ok La madonna La bocca dell'inferno No Ok Ecco fatto Sono sicuro che lì c'è Esatto Ho intravisto Il forziere La dentro L'ho intravisto E sicuro ci evitavamo Tutta la cosa fatta d'olio No All'altro lato Ok, almeno Siamo riusciti a passare Almeno quello Ah, me lo ricordo Il ponte Quando l'abbiamo fatto al contrario La prima volta Aia Eh, qua Mi sa che ci moriamo È andato contro la scatola Cioè contro la roccia Cavolo Eh, qua Devi fare attenzione Purtroppo Lo so che l'ho già detto Ma la musica di ste parti qua del gioco Mi ricorda tantissimo La fattoria che c'era a Gardaland La giostra della fattoria Ok Perfetto Evitiamo l'olio E a questo giro Entriamo qui Ah, non posso? Fantastico Peccato Probabilmente devi fartela nella prova a tempo la cosa Però Speravo di evitarmi almeno l'olio Ok Dai che ci siamo Vai, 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 vai Ok Non abbiamo ancora preso danno a questo giro Cerchiamo di evitare Il sasso Anche quello Ok Uff Dai Non è andata malissimo a questo giro Essendo Il primo giro che facciamo Ovviamente Era ovvio che Qualcosa avremmo sbagliato Ecco fatto Gloria Plankton E' gloria Plankton Calmo Mamma mia E' venuto il mal d'auto E' il mal d'auto Questo era Il parco Che avevamo visto Appunto nel primo giro Che avevamo fatto qui Non ho più Non ho più il nos Non ho più il nos Non ho più il nos Oh no Cacchio Vai E poi il mondo Ok Ma come no Ma Questo è giusto Questo è ingiusto Eravamo passatissimi Eravamo passatissimi Che stronzo Ok Cerchiamo di farla Un attimo In modo più Tranquillo Questa parte Cerchiamo di mantenere Almeno un nos Per le venienze Anche Tipo qua Non ci serve Usarlo E qui invece Dobbiamo solo evitare Il sasso Ecco Proviamo ad andare di qua Aspetta No è chiusa Ah no Posso Posso E' un passaggio segreto Che culo Non importa Non importa Non importa Perfetto Abbiamo il nos Aia Ok Qualou Bastardo Prima non l'aveva Fatto così Comunque Cerchiamo di passare Il parco Ehi Super derapata Ecco qua Ok Dai che ci siamo Lì c'è un forziere Ma non ho voglia Adesso di andarlo A prendere E qua Dobbiamo andare Di nos Per forza Ok A questo giro Ci siamo passati Prima Al qualche Alcano motivo No Attenzione Ah siamo ritornati All'inizio Dell'altra volta Eh beh certo L'altra volta Siamo partiti Da qua E' vero E' vero E' vero Eh vabbè pure Quella musichetta Non lo vediamo Ma abbiamo preso Una moneta E' vero